A Calatabbiano continuano i lavori al cimitero. Dopo il restyling della facciata sono stati consegnati 50 loculi. Dagli anni 50, infatti, non venivano collocati nuovi loculi. Il sindaco Giuseppe Intelisano ha dichiarato «abbiamo risposto alle richieste dei cittadini, un'esigenza reale e spesso segnalata. Questi loculi nel tempo dovranno essere integrati. Un segnale di sensibilità e rispetto verso i nostri defunti, una necessità dei cittadini cui abbiamo dato giusta risposta». Ma grande è soprattutto la soddisfazione dell'assessore al cimitero Mario Di Bella, che facendo un bilancio parla anche degli interventi di cui ancora necessita la struttura per diventare sicura e funzionale. In circa 18 mesi sono stati fatti parecchi interventi quel cimitero, interventi che non venivano fatti da oltre 20 anni. Siamo partiti immediatamente dalla pulizia dei tetti, perché erano ricoperti di cenere vulcaniche. Subito dopo la tinteggiatura della sala mortuaria, degli uffici, della cappella, per poi intervenire pure alle ringhiere e alla facciata esterna. Naturalmente ci sono ancora tante cose da fare. Abbiamo già l'idea abbastanza chiare. Prima fra tutti il rifacimento dei bagni. Siamo riusciti, assieme all'ufficio tecnico, ad individuare qual è la problematica. E si dovrà intervenire in maniera proprio seria per la sistemazione dei bagni. Successivamente un'altra problematica, e questa mi due il cuore, non essere riuscito a farlo in questi 18 mesi, è quella della sistemazione e del rifacimento di tutto l'impianto elettrico. Purtroppo l'impianto è vecchio, ci sono tutti i fili di fuori, esternamente, e spesso si interrompono quando si fanno lavori di pulizia e di sistemazione. Quanti sono i nuovi loculi? I nuovi loculi sono 50. Come potete ben vedere, se ne possono creare almeno ancora altri 200. Un'altra cosa che ci tengo a puntualizzare è che i prezzi li abbiamo voluti mantenere bassissimi, con una media di 840 euro all'oculo. Quindi questo per noi è ancora un ulteriore motivo di soddisfazione. Grazie. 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 Grazie.